del corteo, ma va tu sei un nazista, al gioco del cazzo, al gioco di merda è un nazista, è un nazista, è un bastardo, difendete i nazisti, difendete, difendi i nazisti, difendi hai capito cosa difendi? i nazisti difendi fuori la nato dal corteo fuori la nato dal corteo fuori la nato dal corteo Grazie a tutti. Sì, resistenza!